amici di X Games, sono Sniffling e oggi siamo qui nella terza parte di La sfida dell'ignoranza in compagnia, come sempre, del nostro caro amico Edom. Bella. Oggi faremo il derby spagnolo. Solamente da tarocco. Real Madrid Castiglia contro l'FC Barcellona B. Molto carino. Scusate un attimo che ingrandiamo, così vedete bene. Iniziamo. Vedi che non è il 0. Intanto questa sfida da 5 partite, chi ne vince di più, siamo sul risultato di 1-1. Se non avete visto le scorse parti andatevele a vedere, c'è la playlist, così vedo meglio. Oramai io sono residente a casa sua. E anche io a casa tua allora. Sì, che so. Che pisellone. Si avvicina all'area. C'è la difesa del Real Madrid. Casado. Guardatelo. Schiasto negro potente. E il gol della merda. Sì, tu sei Lo so. Prendo gol! Tirala via! Non mi ha dato neanche il rigore, dai! È giusto. Cosa? È giusto. Ma vai via. Ti hai fortunato un giocatore. È schifo, sai. No, il numero 7! No, infortunato Ronaldo dei poveri. Jordi Masip. Assist man. Assist man! Rischia tutto! Sì! L'ho detto che non fai Se gol. non è detto. Lui fai gol da mancato, vedete? Vedete perché è un stavo qua, guarda che stavo Cosa fate? Fate l'amore. Fate l'amore. Mamma mia, guarda che gioco, questo è gioco. Ma grosso. Cosa cazzo? Neanche la bomba! Oh! Bene, si sta pure staccando il controllo. Io ho piccato il tuo I sono dei provocatori. Ci vedi dei sbaglioni. Andate a vuoto, siete scemi! Ci penso io! Sì che è saltato. Sì, peccato che ha saltato come un coyote in un bicchiere. Non so neanche che cosa ho detto. Infatti, Non ha senso. l'avevo capito. No! Sì, proprio. Oh! No! Tu non riesci a passarla. La terza sfida della sfida dell'ignoranza. Questa partita è finita. Speriamo che vi sia piaciuto. Io vi ricordo in questo momento è di 2 vittorie a 1 per me. E alla prossima sfida dell'ignoranza tra me e il Ben e da Pedro. Alla prossima. Ciao.